What's up, guys? Today we got a request from David. Thank you, David. I appreciate you. And what you wrote is nothing to say, but thanks for what you do on your channel. You are funny, interesting, and entertaining at the same time. So that's your coffee. And here is my request. Well, thank you, David. I appreciate you. I try my best to be a little entertaining. I don't always succeed, but I try. As long as I try, I think that's the most important part. We got some Francesco Gannici, Don Quervox. That's the name of the song. I thought there was going to be more to it. I don't know why. And it does have English subtitles, so we ain't going to even look up the lyrics because we don't have to. We don't have to. If you guys are new to the channel, please hit subscribe, share, comment, leave love. Please subscribe, guys. I love you. Let's do it. Let's do it. Starting off beautiful with the beautiful piano, the beautiful subtleties in the instruments. I'm gonna like this one. I got a feeling. I'm in this melancholy kind of mood too. Ho letto millanta storie di cavalieri erranti, imprese di vittorie e i giusti sui prepotenti. Per starvene ancora chiuso coi miei libri in questa stanza, come un vigliacco ozioso, sordo ad ogni sofferenza. Nel mondo oggi più di ieri domina l'ingiustizia, ma di eroici cavalieri non abbiamo più notizia. Proprio per questo Sancho c'è bisogno soprattutto di uno slancio generoso, forse anche un sogno matto. Vammi a prendere la sella, che il mio impegno ardimentoso l'ho promesso alla mia della Dulcinea del Toboso. E a te Sancho io prometto che guadagnerai un castello, ma un rifiuto non l'accetto, forza sellami il cavallo. Tu sarai il mio scudiero, la mia ombra confortante, e con questo cuore puro, col mio scudo rondinante, colpirò con la mia lancia l'ingiustizia giorno e notte, come vero nella mancia che mi chiamo Don Quixote. Woo! Vocally, beautiful. Lyrically, I'm not exactly sure who he's talking to or about, but, you know, it's about standing up for injustices, standing up for the weak ones, you know, being that brave person who puts himself aside. He puts himself he sacrifices himself for the greater good. It takes a brave person to do that. Is he talking about anyone specific? Let me know. Vocally, it's gorgeous. Instrumental-wise, gorgeous. He's telling a story, man, and I'm getting a picture in my head from it, and it's beautiful. Questo folle non sta bene, ha bisogno di un dottore. Contraddirlo non conviene. All right, we got the drums. Non è mai di buon umore. È la più triste figura che si è apparsa sulla terra. Cavaliere senza paura di una solitaria guerra. Cominciata per amore di una donna conosciuta. Dentro una locanda ore dove fa la prostituta. Ma credendo di aver visto una vera principessa, lui ha voluto ad ogni costo farle quella sua promessa. E così da giorni abbiamo solo calci nel sedere. Non sappiamo dove siamo, senza pane, senza bere. E questo pazzo scatenato che è il più ingenuo dei bambini, proprio ieri si è stroncato fra le pale dei mulini. È un testardo, un idealista, troppi sogni nel cervello. Io che sono più realista mi accontento di un castello. Mi farà governatore, avrò terra in abbondanza. Quanto è vero che anch'io ho un cuore e che mi chiamo Sancho. He's got to be talking about real people. There's so much detail in it, and names and references and
He's got to be talking about real people. You know, come on. Let me know, guys. I know you guys are going to let me know in these comments. Please. I got to know. Salta in piedi, Sancho, tardi. Non vorrai dormire ancora. Soli cinici e codardi non si svegliano all'aurora. Per i primi indifferenza e disprezzo dei valori, e per gli altri riluttanza nei confronti dei doveri. L'ingiustizia non è il solo male che divora il mondo, anche l'anima dell'uomo ha toccato spesso il fondo. Ma dobbiamo fare presto, perché più che il tempo passa, il nemico si fa d'ombra e si ingarbuglia la matassa. A proposito di questo, farsi d'ombra delle cose, l'altro giorno quando ha visto quelle pecore indifese, le attaccate come fossero un esercito di mori, ma che alla fine ci mordessero oltre i cani anche i pastori. Era chiaro come il giorno, non è vero mio signore, io sarò un codardo e dormo, ma non sono un traditore. Credo solo in quel che vedo e la realtà per me rimane il solo metro che possiedo, come vero che ora ho fame. Ascoltami, ti prego. Talk about intense. This dude's telling this. Holy smokes. I'm not pausing much because I'm getting this image in my head. I feel like I'm watching Game of Thrones or watching a movie or a show or something. The lyrical detail is ridiculous. He's, whatever this is about specifically, Francesco is seriously devoted to it and, you know, passionate about it. And, you know, because there's no other way he would put such emphasis on this story, the amount of detail and respect. And, you know, he does it in an elegant way. He's not saying it in some trashy, mindless, careless way. It's a beautiful song. And whatever injustice is it's about is really close to his heart. And he's killing it. He's killing it. Does he play guitar? I've never seen him, but I feel like he plays guitar. I could picture him sitting there playing and singing this detailed song. Sono stato anche un realista, ormai oggi me ne frego, e anche se ho una buona vista, l'apparenza delle cose, come vedi, non mi inganna. Preferisco le sorprese di quest'anima tiranna, che trasforma coi suoi trucchi la realtà che hai lì davanti. Ma ti apre nuovi occhi e ti accende i sentimenti. Prima d'oggi mi annoiavo e volevo anche morire. Ora sono un uomo nuovo che non teme di soffrire. Mio signore, io purtroppo sono un povero ignorante, e del suo discorso astratto ci ho capito poco o niente. Ma anche ammesso che il coraggio mi cancelli la pigrizia, riusciremo noi da soli a riportare la giustizia in un mondo dove il male è di casa e ha vinto sempre, dove regna il capitale oggi più spietatamente. Riuscirà con questo brocco e questo inutile scudiero al potere dare scacco e salvare il mondo intero. Holy smokes! Mi vuoi dire, caro Sancho, che dovrei tirarmi indietro? Perché il male del potere hanno un aspetto così teto. Dovrei anche rinunciare ad un po' di dignità. Fammi umile accettare che sia questa la realtà. Il potere in condizia della storia degli umani, e anche se siamo soltanto due romantici ottami, sputeremo con in faccia l'ingiustizia giorno e notte. Siamo i grandi della mancia, Sancho Panza e Don Chisciotte. Well. Well. Holy smokes. That was intense. That was intense. And I will say, I usually am not into that kind of stuff. I'm not into politics. I'm not into, you know, that type of talk, injustices and all that.
You know, I'm one of those people who just live, and I know things are horrible in the world, but I can't do shit to fix it. So I just live and I accept. But I appreciate those who are brave, who do fight and stand up for the things that are wrong in this world. But I just don't have it in me, you know. I'm only fighting my own little battles. I can't help everyone else. I could only fight my little battles and, you know, help a little here and there with other people. But that was awesome. Lyrically intense as hell. Painted a picture. I felt like I was watching a movie in my head. Thank you, guys. Thank you. That's all I got. When everything falls apart, when you're dumb but you feel so smart, 'cause that's what mama's supposed to say. Look both ways when you cross the street, keep a steady line and keep your feet straight, and everything will fall in line. Yeah, I've heard that lie too, but what you gonna